Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. A Palermo, vittoria della legalità. Una mamma con 4 figli prende possesso della casa di via Decollati confiscata a Cosa Nostra. Una nuova sconfitta per la mafia, malgrado intimidazioni e minacce. Furti di rame in 11 cimiteri, 3 arresti tra Messina e Palermo. L'oro rosso è il nuovo business della malavita, rivenduto in elettronica, edilizia, automobilistica e industria energetica. A rischio il futuro del petrolchimico di Priolo, l'annunciato stop alla produzione di etilene preoccupa i lavoratori oggi in assemblea, come vedete, davanti agli impianti. La sanità pubblica che in Sicilia funziona, tra i più efficienti gli ospedali di Agrigento, Noto e Vittoria, sempre in grande considerazione la cardiochirurgia a Taormina. Catania, dopo l'appello di una residente ai nostri servizi denuncia, effettuata la bonifica di un tratto di via Calliope. Rimosse oltre 4 tonnellate di rifiuti, ma a Fondo Romeo la situazione resta critica. Il servizio di gestione Gema dice serviranno settimane. Verde sui generis a Catania, sui tetti dei bagni del Parco Gemellaro spuntano anche piante di fichi d'India. È uno spazio pubblico senza vigilanza e al buio. Per gli immancabili, anche qui furti di rame. Musica, il Volo, il trio italiano più famoso al mondo, festeggia in tour 15 anni di carriera e di amicizia. Il 26 gennaio concerto a Messina, per Tutti per Uno ad Astra, il live nei Palasport italiani. Calcio, il Palermo in campo stasera a Mantova per il turno infrasettimanale di Serie B. Tra i rosanero ancora out Brunori. In Serie C stasera il Trapani ospita l'Avellino. Domani tocca al Catania sul campo della Turris e al Messina contro la Cavese. Bentrovati, la casa di via Decollati a Palermo, confiscata a un boss mafioso, è stata finalmente assegnata a chi ne ha diritto, è stata anche consegnata. Si tratta di una mamma con 4 figli, per 2 anni era stata costretta a vivere in una casa famiglia. Marco Gullà. Le imposte sono chiuse, un cartello campeggia nel portoncino d'ingresso, io abito qui, per segnalare che in casa c'è anche un cane. Clip di quotidianità, di vita, di una famiglia normale. Siamo però in via Decollati e quelle telecamere fisse e il presidio H24 della polizia spezzano questa quotidianità. Da ieri è ufficiale l'assegnazione del bene confiscato da un boss mafioso ad una mamma di 4 figli del quartiere Sperone, una mamma che per 2 anni ha vissuto in una casa famiglia e che da ieri ha una casa tutta sua. Oggi non è in casa, presto verrà ad abitare l'immobile assieme ai suoi figli. In precedenza 4 famiglie avevano rinunciato all'assegnazione per paura di ritorsioni e minacce da parte dei parenti del boss mafioso. Così come avevamo preannunciato, il comune di Palermo ha portato fino in fondo la battaglia contro la prepotenza e l'illegalità in via Decollati. Grazie ad uno straordinario gioco di squadra fra tutti gli assessorati e le maestranze comunali sono stati ripristinati gli infissi, le condizioni di vivibilità e di agibilità interna e su indicazione del Comitato per l'Ordine Pubblico e la Sicurezza l'immobile è stato assegnato ad una nuova famiglia. Nel quartiere regna il silenzio, le intimidazioni e minacce delle settimane addietro sono state soffocate dal pugno duro dello Stato e anche dal comune di Palermo. Furti di rame in 11 cimiteri e 3 persone sono state arrestate. La banda agiva tra Messina e Palermo per depredare le cappelle funebri dell'oro rosso, perché vale tantissimo nel mercato nero. Eva Spampinato. A caccia dell'oro rosso nei cimiteri, ben 11 tra Messina e Palermo. I carabinieri di Santo Stefano di Camastra hanno arrestato per furto aggravato e ricettazione una banda che smontava i pluviali di scolo in rame dalle cappelle. I 4 uomini avevano preso di mira anche una stazione ferroviaria. L'obiettivo del gruppo era asportare più rame possibile per poi affidarlo ad un complice che si occupava di rivenderlo sul mercato palermitano, ottenendo lauti guadagni.
I cimiteri presi di mira sono stati quelli di Sant'Agata di Melitello e a seguire ancora Cefalù, Rocca di Caprileone, fino a Brolo. I dati della geolocalizzazione acquisiti dalle forze dell'ordine hanno consentito di accertare come gli indagati si recassero nei cimiteri sempre tra le 19 e le 24. Rimanevano lì non più di 2 ore. Il tempo di depredare, accartocciare e caricare il bottino su 2 auto, una delle quali presa a noleggio per destare meno sospetti. Il commercio di rame è prezioso poiché questo metallo è versatile e utilizzato in una vasta gamma di settori, tra cui l'elettronica, l'edilizia, l'automobilistica e l'industria energetica. A Villabate, vicino a Palermo, per vendicare l'onorabilità della figlia ventenne rimasta incinta, il padre della ragazza si era presentato a casa dell'ex fidanzato sparando con una pistola 6 colpi d'arma da fuoco, per fortuna senza colpire nessuno. La sparatoria è avvenuta a gennaio. Ora i carabinieri hanno arrestato per tentato omicidio aggravato il padre e il fratello della giovane che aveva partecipato anche lui alla spedizione punitiva. A rischio il futuro del petrolchimico di Priolo. L'annunciato stop alla produzione di etilene preoccupa i lavoratori che oggi si sono riuniti in assemblea davanti agli impianti. I sindacati al nostro CG dicono rischia di chiudere tutto il polo. Francesco Aloi. Noi oggi siamo in una condizione grave per quanto riguarda il futuro, soprattutto non nel presente, perché come dice Eni potrebbe sistemare i suoi lavoratori perché non ha problemi, ma per il futuro della zona di Siracusa e provincia. I lavoratori guardano al loro futuro e vedono tanta nebbia come sinonimo di incertezze. Lo stop alla produzione di etilene annunciato da Eni Versalis sta facendo tremare il petrolchimico di Priolo. L'etilene in questo momento, in questo sito, ripeto, permette la sopravvivenza di tantissimi impianti della ISAB Nord. Se si parla di riconversione, se si parla di sostituire l'etilene, che ben venga, ma con impianti e con un criterio tale che possa dare una mano alla sopravvivenza dell'intero sito. Entro il 2026 dovrebbero fermarsi gli impianti, ma Eni precisa che l'obiettivo non è licenziare, ma arrivare alla tanto attesa riconversione green. Siamo in assenza di un progetto complessivo di rigenerazione. Qualunque cambiamento di questa natura non può essere fatto sulla testa dei lavoratori. Lo stop all'etilene potrebbe portare alla chiusura di tutto il polo, con un effetto domino, più di 10.000 i posti a rischio. L'etilene è il derivato più importante che viene trasferito all'ISAB Nord, che vive già una sua crisi e una riduzione del suo volume di produzione. Della situazione è stato informato anche Palazzo Chigi. I sindacati vorrebbero incontrare proprio la Presidente Meloni. Intanto ci saranno altre assemblee che porteranno alla grande manifestazione del 12 novembre. Incredibile ma vero, fra gli ospedali più veloci nelle cure d'emergenza e nei confronti dei traumatizzati in tutta Italia ci sono 3 nosocomi siciliani, lo sostiene il rapporto esito dell'Agenzia di controllo dei livelli di assistenza sanitaria del Ministero, la Genas. Vediamo quali sono. Manlio Viola. 3 degli ospedali più veloci in Italia nel dare risposte alle emergenze e non soltanto a quelle si trovano in Sicilia. Dirlo ad alta voce è sorprendente, ma è questo l'esito del rapporto Agenas e Ministero della Salute sullo stato dei servizi sanitari in Italia. Il programma nazionale Esiti, che monitora la situazione, parla di un sistema sanitario in fase di ripresa. 3 siciliani si distinguono per aver garantito l'operazione per frattura del femore entro 48 ore ad almeno il 75% dei pazienti over 65, e questo è avvenuto per 3 anni consecutivi all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento, l'ospedale Trigona di Noto e l'ospedale Guzzardi di Vittoria, tutti pubblici. Inoltre 5 ospedali siciliani, anche questi pubblici, ovvero ancora il San Giovanni di Dio di Agrigento, il Giovanni Paolo II di Ragusa, il Barone Romeo di Patti, il Sant'Antonio Abate di Trapani e il Civico di Palermo, hanno dimostrato un'alta performance nell'angioplastica coronarica con impianto di stent, seguendo l'intervento a cuore entro 90 minuti
deceduti dall'arrivo in ospedale in almeno il 60% dei casi negli ultimi 3 anni. Questa tempestività è cruciale per la sopravvivenza e la riduzione delle complicanze nei pazienti con problemi cardiaci. Il report è basato su 205 indicatori e prende in esame 1363 ospedali fra pubblici e privati. Nello stesso report c'è spazio anche per l'ospedale di Taormina, che lotta per il mantenimento della cardiochirurgia. Buone notizie subito sottolineate dal governatore siciliano Renato Schifani, anche se ancora c'è molto da fare nella sanità pubblica isolana. A Messina si attendono i risultati di laboratorio nel reparto di cardiochirurgia, dove sono state denunciate 6 morti sospette dopo interventi al cuore. In arrivo anche gli ispettori dell'assessorato regionale. Francesco Triolo. I risultati degli esami di laboratorio eseguiti dalla ChemLab di Catania potranno dare ulteriori indizi agli investigatori che stanno indagando sulle morti sospette avvenute nel reparto di cardiochirurgia dell'ospedale Papardo di Messina. L'esito delle analisi ancora non è arrivato. Sul tavolo delle sostitute Anna Maria Arena e Alice Parialò, che stanno seguendo l'indagine coordinata dal procuratore aggiunto Vito Di Giorgio. Da quelle carte sarà possibile escludere o approfondire la pista legata ad eventuali contaminazioni da germi patogeni delle aree sotto osservazione dove sono stati effettuati i tamponi. Il fascicolo in procura è aperto nei confronti intanto di 3 medici. Nel frattempo si resta anche in attesa dell'invio degli ispettori dell'assessorato regionale alla salute, che dovrebbero arrivare a giorni nella struttura ospedaliera della zona nord di Messina. L'ispezione chiesta dal deputato del Movimento 5 Stelle Antonio De Luca è stata già autorizzata dall'assessore Giovanna Volo e si sta definendo l'organizzazione. A loro il compito di verificare se siano state eseguite correttamente tutte le procedure e le condizioni imposte dalle normative nel reparto dove si è verificata la morte dei 6 pazienti che avevano subito delle operazioni chirurgiche al cuore, e si attende anche la convocazione di un'audizione urgente in Commissione Sanità, sollecitata sempre da De Luca, per sentire i vertici dell'azienda Papardo, in particolare il direttore generale dell'azienda Catena Di Blasi e il direttore sanitario Paolo Cardia. Attualità politica, giornata movimentata all'Assemblea regionale fra legge urbanistica, condoni edilizi sventati e l'ennesimo rinvio delle elezioni nelle ex province. 2 norme approvate alla fine, ma solo dopo lo stralcio della sanatoria sugli immobili confiscati. Maglio Viola. Sì alla legge che recepisce in Sicilia il piano nazionale salva casa, ma senza la sanatoria sui beni confiscati alla mafia e acquisiti dallo Stato. Rinvio invece per le elezioni di secondo livello nelle ex province, con una riforma che riporta gli enti di area vasta all'elezione diretta da parte dei cittadini, almeno la si attende. Giornata convulsa e piena di scontri in Assemblea regionale siciliana sulle 2 norme che dovevano essere leggine propedeutiche ad altre riforme, ma sono diventate terreno di battaglia politica. La norma urbanistica alla fine vede la luce senza l'articolo 8 che avrebbe permesso ai comuni di prevedere nei piani regolatori aumenti delle cubature fino al 30% in aree pubbliche e private. Ritirata anche la norma che permetteva di sanare le case abusive anche sulla spiaggia costruite da presunti mafiosi ma passate definitivamente al patrimonio dello Stato per confisca. Il disegno di legge consente di recepire però la norma che prevede la realizzazione di vetrate panoramiche, logge e opere di protezione dal sole purché non creino spazi chiusi. Introdotto l'aumento delle sanzioni per le demolizioni degli abusi. Sarà poi consentito mantenere le strutture amovibili realizzate durante l'emergenza Covid. Approvata poi un'altra norma che annulla l'elezione di secondo livello prevista il prossimo 15 dicembre nei liberi consorzi, le ex province, e proroga i commissari fino a marzo. Sono ormai 11 anni che non ci sono in quegli enti organi eletti. Si voterà in una domenica fra il 6 e il 27 aprile, ma intanto dovrebbe arrivare in aula la riforma che torna ad introdurre l'elezione a suffragio universale e dunque dovrebbe riportare i siciliani alle urne nella prossima primavera. Catania, dopo il disperato appello di una residente ai nostri servizi di denuncia, è effettuata la bonifica di un tratto di via Calliope. Sono state rimosse oltre 4 tonnellate di rifiuti, ma al Fondo Romeo la situazione resta critica. Infatti la Gema dice serviranno settimane. Tonino De Mana.
Oltre 4 tonnellate di rifiuti rimossi ed un impegno preso direttamente dal sindaco trentino che in prima persona si era recato in via Calliope per constatare lo scempio. Dopo i nostri servizi denuncia, il disperato appello di una residente e il sopralluogo del primo cittadino, Gema ha effettuato una maxi operazione di bonifica per restituire decoro alla zona. Il video che vedete mostra le fasi conclusive dell'intervento accolto con soddisfazione dai residenti che da diversi mesi chiedevano risposte al comune e ai vertici di Gema. È chiaro che a Fondo Romeo restano molte criticità perché basta effettuare pochi metri per trovarsi di fronte ad un'autentica discarica a cielo aperto dove elettrodomestici e mobili in disuso, pneumatici, scarti edili, serbatoi ed Eternit invadono la strada e si riversano persino nel torrente sottostante. Presenti anche centinaia di confezioni di farmaci utilizzati per gravi patologie. È amareggiato questo operatore che da anni si occupa proprio della discarica Fondo Romeo. Per noi è diventato un problema perché non ci vuole una persona, ma ci vogliono molte persone per fare una bonifica di un'area. Abbiamo verificato, c'è amianto, legno, copertoni, ma non è che amianto c'è solo questo, di sotto ce n'è altro. E queste telecamere non so se sono spente o finte. Per questo scempio, l'assessore all'ecologia Pesce e Gema hanno garantito che nelle prossime settimane verrà effettuata un'altra maxi bonifica che però richiede una programmazione ad ampio raggio. E adesso vedrete del verde sui generis, diciamo, a Catania. Infatti sui tetti dei bagni del Parco Gemellaro spuntano anche piante di fichidiglia. Tante le segnalazioni degli ascoltatori per uno spazio pubblico senza vigilanza e al buio per gli immancabili furti, anche qui, di rame. Tonino De Mana. Ma sì, la natura è più forte dell'uomo, ricordiamocelo questo. Come dare torto ad Antonio, specie dopo aver fatto una passeggiata al Parco Gemellaro dove il verde, per lo più incolto, invade ogni cosa. E se a terra un palo dell'illuminazione ricoperto dalle erbacce passa quasi inosservato, in alto destano curiosità e ilarità alcune piante di fico d'India cresciute addirittura sul tetto di questa struttura che un tempo ospitava i servizi igienici della villa. Bagni chiusi da anni a certificare un disinteresse verso la collettività dove è più semplice mettere un lucchetto e chiudere piuttosto che garantire pulizia e sorveglianza. È proprio la mancanza di controlli è alla base dei sistematici furti di rame che hanno lasciato al buio il parco. Come vedete, i pali sono tutti privi dei cavi elettrici e a volte mancano persino le lampade, comunque inutilizzabili. Depredato anche l'impianto di sollevamento di un vecchio pozzo. Sono tante le segnalazioni alla nostra linea di WhatsApp al numero 342 74 55005 e a scriverci è stato Antonio, uno dei frequentatori del Parco Gemellaro. Se Catania per quanto riguarda il verde è ultima, certamente il Parco Gemellaro è la dimostrazione, infatti è abbandonato a se stesso. Non è controllato, non è curato, si devono curare le piante, se tu ben vedi non sono potate, non sono curate, non c'è manutenzione, non c'è niente. Un minimo di manutenzione perché qui è un'area dove portiamo i cani, i bambini, è frequentato, quindi non è lasciato al suo destino. Anche Ringhio ringrazierebbe? Sì, certo. Allora, come ogni mercoledì torna l'appuntamento con il sindaco, il confronto con il primo cittadino di Catania Trentino, in diretta su Telecolor dopo il TG alle 14:30. Per le vostre domande, segnalazioni e pure lamentele scrivete al numero WhatsApp 342 74 55 005. Scrivete per favore, non mandate immagini perché poi arriviamo noi casomai per fare le immagini. Oppure inviate una mail a Sicilia24Focus, tutto attaccato, @telecolor.it. Vi aspettiamo anche oggi su Telecolor alle 14:30 con un'ampia zona riservata ai vostri messaggi. C'è stato un incidente sulla tangenziale di Catania in direzione Mister Bianco, 1 chilometro prima dell'uscita di Gravina, come vedete, nello scontro con un autocarro che pare fosse fermo sulla corsia d'emergenza, un motociclista purtroppo ha perso la vita, gravemente ferita e trasportata in codice rosso una donna che viaggiava con la vittima. Traffico paralizzato anche per un'auto in fiamme qualche chilometro prima.
Parliamo di un'altra zona, bloccata pure l'autostrada A29 Palermo-Mazzara del Vallo in direzione dell'aeroporto Falcone Borsellino per un incidente tra due mezzi pesanti all'altezza di Carini che ha bloccato l'autostrada verso l'aeroporto di Palermo. Adesso la musica è il trio italiano più famoso al mondo e festeggia in tour 15 anni di carriera e di amicizia. Ignazio, Piero e Gianluca, il Volo, il 26 gennaio saranno a Messina per un tutti per uno ad Astra, che è il live sport nei palasport italiani. Eva Spampinato. Cadi dal cielo come un Il bel canto italiano che affascina e conquista tutto il mondo e che da 15 anni ha 3 giovani rappresentanti che sono riusciti non solo a valicare i confini del loro paese, ma anche a diventare delle vere e proprie icone. È meraviglioso vedere come, nonostante ci siano diverse culture, soprattutto musicali nel mondo, c'è questa cosa che accomuna l'amore per il bel canto, che supera anche le barriere del linguaggio. Gianluca, Piero e Ignazio proseguono il loro tour europeo partito da Londra che li vedrà impegnati per 2 mesi nelle principali capitali europee. E poi, dal nuovo anno, torneranno anche in Italia. Siamo felicissimi perché questo tour ci porterà dopo l'Europa negli Stati Uniti, in Sud America, ma ci riporterà anche in Italia. A gennaio canteremo nei palasport italiani. Il 26 gennaio 2025 il volo sarà al Pala Rescifina di Messina per la tappa siciliana di Tutti per uno ad Astra. Complimenti e vi aspettiamo a Messina. In merito al servizio di ieri sul virus lingua blu che colpisce i bovini, si precisa che per errore sono state inserite delle immagini dell'azienda agricola Cilone di Ragusa. I capi rappresentati nel servizio volevano essere solo a titolo esemplificativo, ma non esiste alcuna correlazione con la malattia Blue Tongue. Adesso è il momento della nostra pausa, fra poco per il calcio, torneo infrasettimanale di campionato. Il Palermo va in trasferta a Mantova, in Serie C stasera tocca al Trapani e domani in campo Catania e Messina. State con noi, vi aspettiamo. Con il calcio in campo stasera il Palermo nel turno infrasettimanale di Serie B rosanero di scena a Mantova, ancora out Brunori. Marco Gullà. Con Cremonese, Sassuolo e Spezia che ieri hanno pareggiato, il Palermo già avrà l'occasione a Mantova di poter accorciare verso quelle che sono dirette concorrenti alla promozione. Ma la sfida di stasera alle 20:30 contro la neopromossa non sarà affatto semplice. Il Palermo però dal canto suo arriva dalla bella vittoria casalinga ottenuta contro la Reggiana e stasera vuole continuare a sgasare. Le nostre prestazioni sono state al di sopra di quello che abbiamo ottenuto e ce lo dobbiamo prendere già anche nella prossima, perché non siamo in linea con quello che avremmo voluto nelle nostre aspettative, ma abbiamo fatto di più di quello che abbiamo ottenuto finora, quindi dobbiamo prenderci qualcosa in più e c'è una partita dove entrambi probabilmente vogliamo la stessa cosa. Brunori non ci sarà, tornerà a disposizione per la partita che il Palermo giocherà domenica al Barbera contro il Cittadella. Dionisi insiste su Ceccaroni terzino sinistro. Nella seduta di rifinitura ha provato Ranocchia Play invece di Gomez, ma difficilmente toglierà il francese apparso stellare sabato scorso. Anche Verre dovrebbe essere confermato, Henry ed Insigne ci sono, possibile l'impiego dal primo minuto di Di Mariano con sacrificio iniziale di Di Francesco. Turno infrasettimanale in Serie C, domani sera in campo Catania e Messina, che poi domenica si affronteranno nel derby del Massimino. Il Trapani invece gioca stasera con l'Avellino. Francesco Triolo.
La rifinitura ha dato quelle indicazioni che Mimmo Toscano cercava in vista della trasferta di domani sera a Torre del Greco, o almeno quasi tutte. È una gara piena di insidie, quella contro la Turris, considerato che l'avversaria dei rossazzurri arriva da 2 vittorie ed un pareggio nelle ultime 3 partite e attraversa quindi un momento abbastanza positivo in termini di risultati. A Liguori il Catania troverà un clima infuocato perché la squadra di Mirko Conte è costretta a fare punti dall'ipotesi di una nuova penalizzazione in arrivo. Sul fronte formazione Toscano deciderà all'ultimo e trapela poco anche dalla seduta di rifinitura. A condizionare le scelte del tecnico potrebbero essere anche i 3 impegni ravvicinati in una settimana e il prossimo derby contro il Messina dopo appena 3 giorni alla trasferta di Torre del Greco. C'è da considerare anche la situazione legata ai diffidati Anastasio e Quaini. Qualche dubbio c'è in ogni reparto e solo a poche ore dalla partita si potrà avere un quadro completo della situazione. Situazione delicata a Messina dopo la batosta rimediata da Avellino. Il direttore sportivo Pavone ha provato a dare una spiegazione del momento e del blackout del Partenio, ma è chiaro che senza un risultato positivo contro la Cavese, la squadra di Modica, oggi terzultima, rischia di sprofondare in un clima di aperta contestazione da inizio campionato. In campo stasera alle 20:45 invece il Trapani, che al Provinciale attende la visita dell'Avellino, la squadra più in forma del campionato, reduce da 5 vittorie consecutive, l'ultima appunto domenica per 6-0 contro il Messina. Con il ritorno di Canutè, Aronica dovrebbe schierare una formazione camaleontica tra il 4-3-1-2 e il 4-3-3. A centrocampo ballottaggio tra Crimi e Carraro, mentre in avanti scalpita Udò. E noi ci fermiamo qui, grazie per averci seguito, l'appuntamento per la prossima edizione è alle 20, buon pomeriggio.